arriviamo a sta pallanuoto. Arriviamo alla pallanuoto femminile poi anche. Il tempo è sempre poco, tu sei stato un portiere della pallanuoto. Il primo portiere del plebiscito Padova. Poi ci avete nuotato. Loro lo scoprono adesso perché non gli ho detto niente prima, quindi è stata una sorpresa per loro in questo momento. Si Bene. vede, è il fisico del portiere. Prego, Stefano. Stefano, allenatore, primo anno quest'anno a Padova. Che gruppo di ragazze hai trovato? Non siete messe male, mi sembra, in classifica questo campionato, come sta andando? No, non siamo messi per niente male, sta andando secondo le previsioni, stiamo facendo bene. Ho trovato un bel gruppo con un grande potenziale che ha solo bisogno di lavorare e di essere consapevole delle proprie potenzialità e per il momento sta andando bene. Anche il plebiscito lavora con squadre giovanili, creando appunto, abbiamo parlato prima di Acquagol, sia maschile che femminile, come è il movimento adesso qui a Padova. Sicuramente rispetto a quando ho iniziato io, molto di più, noi all'inizio eravamo 7 contate, quindi adesso... Adesso sono un po' di più. Infatti. Praticamente copriamo tutte le categorie giovanili, maschili e femminili, anzi nel maschile riusciamo a fare anche 2 squadre in qualche categoria. E con la femminile facciamo tutte le categorie, under 15, 17, 19, oltre chiaramente alla prima squadra. Quindi diciamo che il movimento è buono e importante. Di sicuro Padova, rispetto ad altre parti, è un po' il polo del Veneto da questo punto di vista. Infatti abbiamo anche ragazze che vengono da altre città, come una presente, che viene da Trieste, viene a Padova per giocare a pallanuoto, fa scuola a Padova e quindi questo è un segnale che è un movimento che funziona. Abbiamo anche qualche immagine. Sì, dovrebbero avere anche delle immagini, la regia magari. Gentilmente fornita dalla società. Bene, e andiamo a conoscere avanti, anche Medea, questa nostra atleta. Il tuo ruolo è un centroboa? Sì, l'attaccante principale, insomma. Tu sei di Padova? No. Anche tu, infatti visto che prima... Credo che si senta, dalla provincia di Roma. Sono anch'io una new entry di quest'anno e nulla, ho trovato anche un bellissimo Ti sei inserita gruppo. molto bene nel gruppo. Con ragazze che conosco ormai da anni. Anche perché vi nazionali, trovate... campionato, sì. E anche Stefano lo conoscevo, insomma, ci conosciamo un po' tutti nell'ambiente, è una bellissima vieni squadra. da squadre importanti, hai già avuto esperienze Sì, importanti? ho girato tanto io, ho giocato a Catania, all'Orizzonte Catania, Messina, nella Fiorentina, insomma a Varese. Sono nata a Roma, quando ancora c'era la Roma in Serie A. E sì, ho visto tanti ambienti diversi, insomma. Tu hai fatto nuoto, cioè la tua carriera è classica, cioè hai fatto nuoto e poi... Ho fatto nuoto per pochissimo tempo, insomma, ho iniziato a nuoticchiare e poi subito sono entrata nel mondo della pallanuoto. Anche perché adesso, rispetto ad esempio quando abbiamo iniziato noi, che prima si faceva magari nuotava e poi si arrivava alla pallanuoto, adesso già da piccoli si inseriscono direttamente con il primo Sì, è cambiato un po', proprio... diciamo che ci si sta uniformando anche agli altri sport, non si può cominciare a fare un'attività a 12-13 anni perché sarebbe troppo tardi. Quindi sempre chiaramente bisogna stare in acqua, quindi un saper stare in acqua è fondamentale, però si comincia l'attività anche da giovanissimi. Qui tutti fondamentali, certo. infatti. Sentiamo anche le nostre altre due atlete della squadra, ragazze. Una parte della squadra. Vediamo se la regia le riesce a inquadrare. E abbiamo Francesca Rattelli. Salve. Tuo ruolo? Io difendo, sono il difensore. Sei brava? Cosa dicono le tue compagne quando sono la più piccola? Il portiere soprattutto, perché il tuo ruolo è fondamentale. Quanto ti insulta il portiere da 1 a 10? No. Beh dai, a volte me la riesco anche a cavare. Facciamo un applauso allora, perché i difensori non segnano, non fanno gol, non sono nei titoli perché però è fondamentale il ruolo del difensore, è quello che permette alla squadra di non perdere, giusto? A volte Rocco, il grande Rocco col catinaccio, Nero Rocco nel calcio col padre diceva che era meglio non perdere che vincere male, insomma, è meglio non perdere, quindi bravi difensori, prego. Grazie. Tu sei di Padova? No, io sono la triestina che prima Stefano Che fai avanti e indietro? No, abito qua da 1 anno e mezzo. Studi a Padova, università? Sì. Okay. Sono al 4º anno, mi manca ancora 1 e quest'anno è stato il primo anno in cui mi hanno inserito in prima squadra, perché l'anno scorso facevo solo le giovanili e mi sembra un anno importante perché con le ragazze grandi, soprattutto che sono entrate anche in nazionale, possono spiegarmi qualcosa, riesco a
migliorare, diciamo. Migliorare l'esperienza. Esatto. In fianco abbiamo Martina Gottardo. Tra l'altro mi dicevano prima le tue compagne di squadra con qualche convocazione anche nazionale, se ci vuoi raccontare un attimino, prossimamente avrai anche un collegiale, giusto? Sì, domenica parto e faccio un piccolo collegiale di 4 giorni in preparazione all'Europeo. Dove andrai? A Ostia. Sei a Ostia. Cioè l'unica No, perché pensavo fosse a Roma, visto che io scendo a Roma. Sì, è solo uno dei primi. Non è uno dei primi, e com'è questa esperienza? E poi come porti questa esperienza anche all'interno della squadra? Perché sicuramente aiuterà anche... Sì, è un'esperienza molto importante perché sicuramente aiuta a crescere e a migliorare. E le ore di allenamento sono sempre molte più intense. Vieni dal nuoto? Ho fatto nuoto i primi anni, ma sono passata subito alla pallanuoto. Ma Stefano, quanto è importante saper nuotare bene nella pallanuoto? È importante? È importante secondo me stare bene in acqua nella pallanuoto, poi è chiaro che se si è più veloci è meglio, aiuta, a parità di condizioni però, e quelle condizioni in genere fanno la differenza con la pallanuoto, perché nella pallanuoto si cambia assetto, si è orizzontali. Comunque è faticosissimo. Bisogna ragionare. Io ho provato, uno dice tanto io so nuotare, no, è faticosissimo, credo perché che sia lo sport nuotare più con la testa faticoso su, che le ci braccia sia. fuori, insomma non è facile. E c'è un avversario che in genere ti sta addosso. Ricordiamo che quante nazionali ha il plebiscito all'interno, perché appunto abbiamo detto Medea, adesso questo allora, collegiale abbiamo più di qualcuno. Martina è nazionale giovanile e abbiamo, diciamo in questo momento, 3 abbastanza stabili nel Anche giro il della portiere, nazionale, Medea, il portiere Laura Teani, che tra l'altro ha appena fatto una partita di World League con la nazionale, e Sara Dario, e in più nell'ottica della nazionale ci sono anche altre ragazze come Laura Barzon, Martina Savioli, che sono nate e cresciute sono nate e cresciute nel plebiscito. Loro hanno fatto una scelta diversa quest'anno, avevano possibilità di stare in nazionale, ma per motivi anche di organizzazione scolastica per il momento hanno preferito dedicarsi al club, però saranno probabilmente in nazionale da qui a poco. Bene. Alessandra, io in tuo onore, ma dei nostri ospiti da pallanuoto, farei un applauso ancora. Allora, perché ora noi chiudiamo qui la nostra trasmissione in diretta dallo studio, perché abbiamo un video che presenta un grosso evento sportivo che sono i giochi invernali del Veneto, quindi fra poco però inizieranno. Ti fermo un attimo, perché vorrei ricordare che questo fine settimana ci saranno i campionati di salvamento a Riccione, quindi venerdì, sabato e domenica, quindi le ragazze saranno impegnate in questo evento, tutte e 4. Allora un applauso a loro ragazze, in bocca al lupo anche. Bocca al lupo. Allora, nel salutarvi lascio spazio e campo alla regia che ci concluderà con questo video e poi con la sigla la trasmissione, quindi saluto tutti i nostri ospiti, non rifaccio il giro, qua Guido Taglia si è trasformato, intanto con i capelli biondi. Chissà cosa penserà quando... Sta a dire, ma si è trasformato, di solito il Quando principe azzurro invece era una principessa. Bene, vi ricordo solo che la prossima settimana parleremo... Io non ci sarò, purtroppo. Tu non ci sarai, però... Io sto già sondando, allora devo trovare la bionda, perché non posso, deve essere un atleta, una che gli ama lo sport comunque. Io ho già incontrattato la Rachele, però sai di patinaggio, perché parliamo di patinaggio. Allora, la settimana prossima parleremo di hockey patinaggio, Federazione Italiana Hockey Patinaggio, e avrò un'altra compagna temporaneamente, ma sarà un'altra sicuramente amica che viene al mondo dello sport. Ora vi salutiamo, lasciamo la regia che mandi in onda questa presentazione di questi giochi invernali, sono delle interviste e noi le seguiremo, vi do un po' di orientamento, la prossima settimana abbiamo detto patinaggio, poi il 5 abbiamo il motociclismo, perché il 9 marzo c'è una gara importantissima di trial a Padova e quindi nella zona nostra, e poi successivamente parleremo di sci con la Federazione Italiana Sci Fisi, perché abbiamo appunto i giochi invernali del Veneto. Che sono a metà di marzo. Sono a metà di marzo nel Bellunese. 14, 15, 16. Bene, grazie a tutti ragazzi, buon ritorno a casa e buon nuoto, buone vasche a tutti, anche buoni, che ne so, come si può dire a Matteo, no? Buone vasche. Buona acqua si può dire, cosa si dice ai nuotatori? Buona acqua, va bene? Poi quando vai in acqua, allora com'è che si chiamavano quelli che nuotano in piscina? I criceti. Per voi, i nuotatori,
Cricetti li chiamate. Oh, ragazzi, non parlate Chiedi più a qua. Matteo se il 6 anche a Rachele se sono liberi, il 6 di settembre. 6 settembre, Rachele, c'è una cosa Sempre a ignoro, scopo benefico, però a scopo comunque benefico. presenteremo tra un mese circa più o meno. Presenteremo questo evento, siete invitati come nuotatori il 6 Essere di operativi. settembre. Va bene, grazie, ciao a tutti, ciao a tutti, grazie, buona serata. saluti. Ci saranno oltre 1200 partecipanti tra atleti, tecnici e dirigenti alla prima edizione dei Giochi Invernali 2014, ideati dal CONI Veneto, in programma negli impianti di Falcade ed Alleghe dal 14 al 16 marzo. A Belluno è arrivato il presidente del CONI Veneto Gianfranco Bardelle, affiancato dai delegati di CONI Padova Flaviano Buratto e di Belluno Luciano Trevisson e dal super medagliato olimpico il bellunese Oscar De Pellegrini. E così, dopo le 3 esperienze estive di Chioggia, Bartolino e Caorle, ora ci sarà anche questa nuova cornice invernale, come ci ha detto il presidente del CONI Veneto Gianfranco Bardelle. Il Veneto è una grande regione di turismo, abbiamo il mare, abbiamo i laghi, ma abbiamo anche la montagna, una montagna bellissima, conosciuta in tutto il mondo per le sue bellezze naturali, ma anche perché è un richiamo importante per un turismo sportivo, turismo dello sci, turismo del ghiaccio, e credo che questo noi come sport l'abbiamo voluto ricordare attraverso questa manifestazione difficile, impegnativa, però noi vogliamo dare un segnale. Noi ci divertiamo, i 200.000 volontari del Veneto fanno lo sport per divertimento, ma portiamo anche tanto benessere economico, portiamo e miglioriamo la salute dei nostri giovani e dei meno giovani, portiamo turismo sportivo e quindi quando si fanno i bilanci bisogna ricordarsi che lo sport è molto importante per una regione come la nostra, una regione che ha nel DNA il turismo. Per me è stato un vero piacere accogliere la richiesta del presidente regionale del CONI e di tutti quanti hanno voluto che questa manifestazione fosse presentata qui al Palazzo dei Rettori, che è il palazzo simbolo di Belluno. Sono felicissimo di aver potuto aderire all'iniziativa e sono sicuro che questa è un'iniziativa che porterà sul territorio bellunese il valore aggiunto dei ragazzi, del futuro, dell'entusiasmo e rappresenterà anche un volano ulteriore per quanto riguarda anche gli aspetti economici dell'indotto, oltre che a quelle della conoscenza di questo territorio che onestamente non ne avrebbe bisogno essendo un territorio meraviglioso, però anche la promozione a livello di comunicazione aiuta assolutamente anche in questo senso. Per la Regione Veneto, partner della manifestazione invernale, c'era il consigliere con delega allo sport, il bellunese Dario Bond, il quale ha ricordato come la Regione abbia avuto a cuore questo progetto fin dal suo nascere, anche alla luce degli echi sulle precedenti edizioni estive, tanto da sostenere con determinazione i primi giochi invernali, anche se le risorse disponibili sono sempre più risicate. Dopo il grande successo di Caorle, sono convinto che ci sarà anche un grande successo alla prima edizione di sport invernali del CONI a Falcade. Falcade poi ha una grande attrezzatura sia per quanto riguarda lo sci sia per quanto riguarda assieme a Alleghe, l'hockey e gli altri sport collegati. La Regione ci crede e approfitto anche per dire che la Regione ci deve credere anche e il Consiglio regionale ci deve credere anche nella nuova legge in materia di sport che il 2014 sarà probabilmente l'anno in cui verrà approvata e uscirà, perché da questa nuova legge noi pensiamo di avere una programmazione più importante anche dal punto di vista finanziario per quanto riguarda lo sport della Regione del Veneto. Una Regione Veneto, ha ricordato il presidente del CONI Bardelle, seconda solo alla Lombardia per numero di società sportive e di risultati, ma prima il rapporto con la popolazione, 5 milioni di abitanti contro i 10 della Lombardia, quindi deve essere messa nelle condizioni di avere finanziamenti da dedicare allo sport che deve diventare materia scolastica con pari dignità con gli altri insegnamenti. Parte attiva della scelta di Falcade ed Alleghe per i Giochi Invernali 2014 è stato il delegato del CONI di Belluno, Luciano Trevisson. Oggi eravamo qui nella prefettura alla presentazione di questo grande evento. Indubbiamente tutto il bellunese sente la necessità e ha la voglia di fare qualcosa specialmente per i bambini, per i piccoli, per lo sport invernale. Noi oggi abbiamo
tastato il terreno e abbiamo visto che tutte le forze convogliano per questa organizzazione. Quindi io spero che la cosa riesca e che il tempo anche ci aiuti, perché in questo momento di neve ne abbiamo da vendere a tutti. A Belluno è stato anche confermato che i prossimi giochi estivi avranno per palcoscenico un'altra splendida location, quella dell'altopiano del Cansiglio. Nella 3 giorni di Falcarde e Dalleghe è stata inserita anche la fase dei giochi sportivi studenteschi e un importante convegno sulle fondamentali sinergie con la società italiana che deve avviare tra amministrazioni locali, istituzioni sportive e realtà imprenditoriali. Una collaborazione che il presidente nazionale del CONI Giovanni Malagò aveva richiamato con forza nel corso della sua recente visita in Veneto. I dettagli tecnici della manifestazione invernale di marzo sono stati presentati dalla FISI, FISC, FISO, rispettivamente da Roberto Bortoluzzi, Nadia Bortotto e Mary Paradelli.